A nome dell'Associazione Viriditas che ho l'onore di rappresentare, voglio invitarvi il 5 ottobre a Roma, presso il Seraficum, per seguire un convegno eccezionale, I defunti nella nostra vita. Diversi approcci, nuove ipotesi, che si terrà dalle 14 alle ore 20. Questo convegno risponde a una delle vocazioni della nostra associazione, che studia gli stati di coscienza e tutti gli strumenti che possono sviluppare il nostro potenziale e il nostro stato di coscienza. Ed è venuto per noi il momento di aprirci a nuove ipotesi e a tutte le scoperte che in questi ultimi anni si stanno svolgendo attorno al fenomeno della continuità della vita dopo la morte. Durante questo convegno avrete la possibilità di ascoltare molti relatori di spicco e di fama internazionale che verranno a parlarvi non solo di ricerche, di esperienze e di testimonianze, ma anche di strumenti che permettono di accedere a uno stato di coscienza dove è possibile percepire dei contatti in modo soggettivo o oggettivo. Che queste esperienze siano oggettive oppure soggettive ha poca importanza, perché quello che conta è il risultato che ne deriva, un senso di riappacificazione e di unione. La morte non separa coloro che si amano. Abbiamo l'onore di ospitare la ricercatrice svizzera Evelyn Elsaesser, che ci parlerà appunto delle esperienze soggettive di contatto con i defunti, una lunga decennale esperienza e ricerca condotta con 2 università. Subito dopo avremo il dottore Claudio Lalla, medico, psicoterapeuta, che da anni si dedica a utilizzare degli strumenti molto evoluti per aiutare e assistere le persone che hanno subito un lutto molto grave. Poi ospitiamo la dottoressa Bernadette Abeglen, psicologa e psicoterapeuta clinica, che ci porterà con sé in un viaggio nello spirito attraverso l'ipnosi regressiva spirituale. E poi sarò io a parlarvi della mia esperienza e la mia ricerca ventennale nel mondo dei sogni. Molti di voi già conoscono i miei lavori, i miei seminari e sanno che questa ricerca è volta a sostegno per l'ipotesi della continuità della vita dopo la morte. Nel momento in cui la notte ci abbandoniamo ai nostri sogni senza più alcun controllo razionale, è il momento privilegiato per viaggiare in altri mondi e poter incontrare i nostri cari, oppure per loro contattarci e lasciarci messaggi di amore. E infine il dottore Engelbert Winkler, psicologo e psicoterapeuta austriaco, che ci porterà la testimonianza e l'esperienza professionale sua attraverso l'uso della NDE come strumento di recupero e di riappacificazione per i giovani, per sostenere i giovani con dei problemi e anche tendenze suicidarie. Non solo, si avvala anche di una lampada che lui ha creato dopo la sua esperienza con la chiara luce, una lampada che simula stati espansi di coscienza e che aiuta le persone a ritrovare uno stato di leggerezza, di unione totale e di benessere. Bisogna che noi affrontiamo questo problema della morte, che nella nostra cultura occidentale è veramente vissuto in modo sconvolgente e drammatico. È importante aprire la nostra mente, questo è lo scopo di questo convegno, che non porterà risposte definitive ovviamente, ma comunque porterà sicuramente degli spunti importanti di riflessione, nuove aperture e anche conoscenze. Soprattutto lascerà dei semi di pace e di riconciliazione con voi stessi o con qualche caro che vi ha lasciato. Il problema della morte è universale, ci riguarda tutti e noi non possiamo far finta che non ci sia, non possiamo far finta anche di pensare che non esisti più niente dopo. Troppe le testimonianze, troppe le esperienze di queste persone che
arrivano e ci raccontano storie di amore straordinario. Vi aspetto numerosi, è un evento eccezionale, un po' di nicchia, ma è un evento che vi lascerà un segno positivo, vi lascerà dei semi di consapevolezza e di gioia. Venite numerosi, troverete tutti i riferimenti dopo il video.